Stasera parleremo di una cosa che tutti chiedono. Io sono Flini, la cugina della stregaccia cattiva di Grimm. Le somiglia molto, non confondete. Interrogativi di tutti i giorni della vita. Qui dalla mia stanza da letto, dove c'è un letto, quindi è molto rilassata, introduco nell'aria nei miei polmoni e comincio a parlare di queste cose. Ci sentiamo soli ed abbandonati, molto spesso pensiamo mi sento sola, mi sento abbandonata, come farò? Ecco, vi svelo un segreto. Vi sentite se ci sentiamo soli ed abbandonati perché? Indovinate un po'? Perché a questo mondo siamo troppo pochi, ragazzi, 7 miliardi, ogni metro una persona, troppo poco, 7 miliardi di euro subito li spendo, quindi una volta conosciuta 10, 2, 3, 4, 5 miliardi di persone, si è arrivata a 7 e finita umanità. E per casa ti senti un'altra volta solo. E vabbè. Poi, primo interrogativo, risetto. Secondo interrogativo. Ci sentiamo molto spesso che la gente ci maltratta, non è vero? Perché è verità, cavolo sì. In effetti gente mi maltratta molto le mattine, mi svegliano col campanello, perché vogliono portarmi i loro doni a casa, c'è fila lunga 2 chilometri, 2, per portarmi l'oro, le ricchezze. Che maltrattamenti sono questi? Questi sono traumi psicologici, capite? Ecco, secondo interrogativo, andato. Non ci sentiamo compresi? Ebbene, a questo posso solo rispondere che sì, è così, è la verità, perché per esempio qui in questa città che si chiama Napoli, molto molto complicato, perché comunichiamo tutti in cinese, e certo, è difficile il cinese, scusate, è difficile. Quindi è molto complicato quando non riesci a dire una cosa in cinese. La dici con il linguaggio corporeo, il linguaggio del fisico, che dicono che si riesce a comunicare tramite il fisico, tipo faccio così voglio dire una cosa, faccio così voglio dire una cosa, faccio così voglio dire un'altra cosa. Ecco, e il linguaggio del corpo non può esprimere totalmente quello che abbiamo detto, scusate, abbiate pazienza, quindi altro interrogativo andato. Ancora altri interrogativi? Ah, ci sentiamo brutti? Certo che ci sentiamo brutti, certo, sì. La scorsa manifestazione della cosiddetta Miss Provincia, Miss Regione, ha partecipato, c'erano delle ragazze bellissime, una c'aveva la gamba qui, una c'aveva il naso qui, una c'aveva il collo qua dietro. E insomma, io cosa posso competere con queste persone che superdotate? Scusate, il mio corpo è limitato, il mio corpo è tutto a posto come anatomia di natura, ma è limitato, perché non è così bello come quelli particolari. Un interrogativo molto molto importante: soffriamo. Perché soffriamo? Ecco, questo... Diciamo che tutti i giorni vi svegliate, guardate il soffitto e dite anche oggi sto soffrendo. Respiro, soffro, mi guardo allo specchio, soffro, cammino per la strada, soffro, come soffro, mangio e soffro, guardo le persone e soffro, ma mi quanta sofferenza. Questa sofferenza, ecco, fa parte dell'umanità. Così normale? E infine abbiamo paura, sì, e su questo siamo molto giustificati. Vi devo raccontare un episodio. L'altro giorno stavo camminando per la strada e all'improvviso c'è un dinosauro che mi voleva azzannare. I dinosauri, sì, sempre questi animali che azzannano. E ho detto, ma dove sta la chiappa dinosaurio? Quando serve non c'è mai. Quindi uno ha anche paura di camminare tranquillo per la strada. Non possiamo vivere così, insomma, facciamo qualcosa, e altro che Alice nel Paese delle Meraviglie. Alice sa benissimo il suo paese, noi invece siamo tanti Alice che vivono in un mare di Alice. E in questo mare io, Dory, l'amica di Nemo,
Non l'ho ancora incontrata! Eh no! Vabbè, queste sono le risposte, quindi accettatele. Ciao, ciao a tutti!